L'ho ucciso, riprovaci fratmo, e dai e tu non sei un coglione, sei l'altro, ma strimami tua madre, porco Solti ragazzi sono i Zectri oggi, signori, siamo tornati qui, che ricordo mai con il nuovo cappellino di Rainbow Six Però noi andiamo su Fortnite, di conseguenza, per questo controsenso voglio vedere tanti bei pollicioni in su Anche perché io ve lo dico, sarò dove studiare oggi, su quest'emmia, tu stai lì, ti raccolgo dopo, schifoso Finalmente ci siamo, allora dovete sapere che io sto registrando questo video, proprio oggi che sono tornato dalla Francia Ragazzi io non gioco a forte da circa una settimana, naturalmente ho fatto un paio di parti di riscaldamento perché In casa qua c'erano delle figuracce pessime, giusto per rendervi l'idea, io devo ancora provare il nuovo fucile Allora qua c'è un, via, oddio, tra l'altro sono anche venuto a Pinnacoli senza farci E c'è il mondo qua raga, ho già capito che oggi, beh, lo so, mamma mia raga Sono in mega difficoltà perché mi sembra che non gioca a questo gioco da più di un mese, è una cosa pazzesca quando ti prendi una pausa Ma da qualsiasi FPS, o almeno per me è così, poi ce l'ho uno qua C'ho solo il lanciagranate, pensa un po' Non ho neanche la schif- Ecco sono morto Questo scappo che esplode, è morto, è sfrogo, è uno, mio tamburo va Questa è stata una giocata proprio di intelligenza estrema Siamo partiti troppo forte per i miei gusti, eh Sono già sclerato Sto già urlando, sto già impazzendo No, ma io mi sento mega lento con le mani, oh C'è gente? C'è gente, sì, siamo a Pinnacoli Secondo te non c'è gente qua Allora lì in mezzo mi sembrava di averne Ecco stanno anche sparando Io però mi farei affaracci miei Mi piacerebbe tanto trovare un fucile d'assalto Ma proprio tanto, sento anche una cesta Dovrebbe essere qua dentro Oh, grazie, adesso va meglio Adesso va tutto meglio E ancora lancia granate Vabbè, non voglio darmi l'assalto Mi entra qua fuori Ma senti che pompate, oh Minchia Però c'era un po' di granate lì in mezzo Adesso se ne becco Se ne becco uno, ma Oh, l'ho hitato L'ho preso Pusha, pusha, pusha Non so dove sia, ma va pushato So neanche quanto io ho tolto Oh, cavolo Ma non l'avevo mica visto io Eh no No, sono lenti Oddio, ragazzi, vedi che non c'ho Mamma mia, come sono Questo era un frattimo bello tosto, eh Talmente stronza che su da me No, ce n'è un altro Ahia Sono morto Sono mortissimo, bomber Il ritorno così è mostruoso È l'età No, ragazzi, dai Per favore abbiate pietà Io non gioco da un po' Sono tutto arrugginito Mortacci ostrio Non mi sta pushando però Ok, sta risparando Ma fino a quando lancia Le granate così a moz Mi va pure bene Occhio, eh Guarda, non sono neanche riuscito A luttare bene il tipo È qua Vai, che l'abbiamo preso Liscio Niente, niente, niente Non voglio rischiarmela perché È un miracolo sta partita Ma davvero, eh Oh, se mi becca Una slurp Vai Vai, vai Speriamocela al volo Non chiedetemi come faccio E se arrivo perché non lo so nemmeno io In tutto questo bordello Poi anche pinnacoli Io non gioco da un po' Sono venuto a pinnacoli È vero che ho fatto un po' Di riscaldamento Ma faccio schifo uguale Non cambio niente, raga Ha, ha, ha Fia di ignoranza così Vieni qua, zio Mica, ti pianto una sberla Che ti sconvolgo il DNA Se ti becco Togli Ok L'ho aiutato bene, eh Perfetto Lutta tutto, Eze Al volo Uh, c'è un caraffone Potrei spararmelo Per andare a full scudo Sarebbe un po' sprecato Ma non voglio farlo Perché siccome ce n'era un altro Ce n'era più di uno Guarda che bordello intanto Sono morti in 60 In tutto questo Io c'ho solo 3 kill E qua, guarda che buco È distrutta più in acqua Si capisce più niente Devo sistemare anche Ok, perfetto L'inventario Però tanta roba GG signori Io pensavo di Di fare subito Una brutta figuracce Di fare non so quante partite Di registrazione Invece Fratello Eze È ancora vivo Ci siamo Guardate che se riusciamo A fare una bella partita Dopo quella settimanella Di inattività Mi spoglio Ah, non mi interessa Mi spoglio davvero Tanto là Se vi che in discoteca Che vi che i pali Eh, zio Ecco Io manco i pali Prendo Che roba Mamma mia Eze Mamma mia Che giocatore Incredibile Con quale velocità L'abbiamo squagliato Questo Uh, avevo anche la jump Grazie Guarda Se è anche troppo gener Oh, ma c'è da volare in safe A parire della tempesta Eh sì Mamma raga Non sapete quanto mi è mancato Fortnite Eh niente Li c'è anche lui Fantastico Questo Ez Eh Lui è un po' meno Fantastico Invece Oh, a buildare Siamo rimasti Comunque Come sta facendo No, ha jumpato Non ci posso Ma guardalo là È scappato Porco cane Andiamo anche noi raga Jumpiamo Usiamo la sua Così evitiamo Sprecare quella Che abbiamo a disposizione Noi Non so dove sia Ok, l'ho visto L'ho visto L'ho visto L'ho visto Zio Guarda Ok C'è gente anche a destra Resto a destra Mi sembra di aver sentito Io provo a pusharlo Perché se aspetto Ok, dai Provaci la prossima volta Zio È muto lì Ha ha C'è altra gente luta Devo volare via da qua Fuggi, fuggi, fuggi Fuggi, fra Vai, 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 vai Oh my god, raga Dunque stanno sparando Verso sud Eccoli là Infatti vedo Qualcuno che costruisce Io provo a sparare un po' Magari viene la kill Della vita Troppo basso Mi sa Beh, adesso zio Eh niente Non ce la faccio mica È sempre lì, eh E io continuo a sbagliare Incredibile Col cecchino Siamo in casa Ma vi facciamo perdere Però Ho un'idea Se noi andiamo sopra la montagna Teoricamente Dovremmo prenderli dall'alto No? Dove stanno? Ecco Tipo questo Lo so chi ha È rimasto vivo Non l'ho ucciso Certo che anche io Però potevo fare gli Ancient, eh Avevo tutto il tempo del mondo Oh, hanno usato un portale dietro, eh No, niente Sapete cosa faccio, raga? Parte la tempesta Io direi usare la jump Loro Li lasciamo scannare Noi ce ne andiamo via Ecco, tra l'altro C'è un deltaplano Che è bello come un computer Senza internet Nella serie fai veramente schifo Poi fa un casino Fa un casino assurdo Ho paura che mi vengano da dietro Ma proprio un bo Qua sono tutti Oh, ma qua c'è del lute, raga E la maddo Ma cos'è? No scar questo No, pino Ma che lute aveva il bomber qua? Beh, nessuno l'ha Beh, meglio per noi Zitti, zitti Tiremoci lo scudone P90 C'era anche la Thompson Blue No, però mi tengo il P90 Dai, così smizziamo i colpi Oggi ce n'è uno Ha fatto un tonfo Ma ciucme Cos'ho fatto prendere uno spaghetto Ecco, adesso arrivano tutti Spari a uno E arriva il mondo intero Non è un'idea però Guarda, metto una trappola lì Così se vengono sotto a cannone Ci pushano Regalino Aiuto! Sono tutti qui, raga, via Sono tutti qua No, no, no C'è da andare proprio lontanissimo Anche perché secondo me Uno era sopra Oh, ce l'ho anche davanti? Sì Stanno sparando a nord Tra l'altro siamo ancora in undici Siamo in un bel numerino Guardali lì Ecco, quello lì ha preso una vangata incredibile Dove è? Eccolo là Bravo, Ezzie Neanche una volta l'ho preso Allora l'uccido col cecchino No, neanche col cecchino Era tutto un bleb Oddio, mi pusha No, non lo volevo prendere Ma non ci credo Non lo volevo prendere il portale Ma guardate No, c'è qualcosa che non va Allora Ma è morto secondo me Perché ci sono due loot Uno è qua Un altro scudone Bella E io non lo se Oh, è jump Non sto capendo niente Allora, ho jumpato Ma io non Non ho sentito nulla E non vedo neanche jump qui L'hanno seccato Si vede Eh sì Aspetta che faccio una cosa Va Senza rischiare Nel qua sopra Ci chiudiamo E torniamo full scudo Forza Mamma mia Comunque questi signori Lasciatemi dire che Sono già contento Di essere arrivato Fino a qua Dovevate vederle Ce n'è uno qua Le partite di riscaldamento Era una cosa imbarazzante Oh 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 C'è uno in casa Però mi ha sparato Se non sbaglio Uno da dietro Se non l'ho capito male Ok Riprovaci fratmo E dai E tu non sei un coglione Sei l'altro Quindi sei un coglione Lo stesso Eh bella lì Bella lì Bella lì Allora Forse ho fatto una cavolata Non ho visto la tempesta Io non ho guardato mai la tempesta In questa partita Ce la faccio? Dovrei farcela Vai Oh mamma mia Siamo rimasti in pochi Vai Prendi tutto il materiale Del mondo Del caso Vedo un sacco di fortini Però io Se non faccio Esatto Mi devo chiudere qua un attimo Mi devo tirare gli shieldini Si stanno sparando Verso sud est Ma che è un nemica Sammelskirmish Regalo Come cavolo si chiama Come cavolo si chiama Busciate cavolo Usiamo la testa Giro largo Proviamo ad avvicinarci alla safe Regà io l'ho detto eh Se vinco mi spoglio Se vinco mi spoglio Non sto scherzando Qua spacco tutto eh Eccolo lì Eccolo lì Sei buono te Che ti pianto uno sputo in gola Che ti ammazzo Ma ce n'è uno a destra Spara lui Io non tolno anche calcolato Per due secondi L'avete visto È bianco eh Eh devo pusharlo Aia Cavolo ci sta quest'albero Dov'è Ma chi è un bagnino questo Cavolo è Che skin ha Non ho capito Non so neanche come sto buildando Ragazzi Bella lì Bella lì zio Bella lì No regà Voglio andare in doppia cifra Ce la posso fare? Ma voglio se ce la posso fare Devo ucciderli tutte e due io E facciamo la bella win subito Di ritorno con 10 kill Però non è ancora finita Quindi che rimaniamo concentrati Che sapete che io C'ho una sfiga Guardala là Quello lo andiamo a prendere noi Tanto ormai Bisogna buttarsi eh È sceso Non mi ha visto Ma cosa sta facendo Ok raga ne manca uno No di Streamer Ma streamami tua madre No regà Ma guarda Una killer Una kill aveva Avevo una kill No il pazze kill Una kill aveva Ma guarda che non aveva Ma neanche Ma che cazzo è il suo spaccio Ma che cazzo è il nome Ma che cazzo di arma aveva Arma nucleare Questo è quello che succede Quando uno torna Dopo una settimana di mattinità Prova a vincere È uscito sto qua Durante tutta la partita Una kill ha fatto Una Chiamate i pompieri Che sto bruciando Come una fottuta fenice Non faccio l'altro C'ho il cuore spezzato Già tanto che non disinstallo E cancello Sto fottuto gioco Detto questo Io col sorrisone In questo momento Non ho Che io vi voglio bene Accetto un bel pollicione in su Ci sono rimasto Malissimo Da me e dal bomber Adco boss Gunrun Come fai a pronunciarlo? È tutto Saluto in un abbraccione Ciao campioni Ciao campioni Ciao campioni Ciao campioni Ciao campioni Ciao campioni